Signore e signori, vi presenterò l'ottava meraviglia del mondo, il solo e grande Pinocchio! Ciao, babbo! Che mi venga un colpo! Un bambino quasi vero! E ora girati a fammi vedere come stai! Ti aspetterò qui, al tuo ritorno! Pinocchio se ne va a Zonzo chissà dove, senza una coscienza! Capisci che potrebbe cacciarsi in qualche guaio? Di certo non lo vorrei sulla coscienza! Ogni persona vorrebbe essere importante! E io voglio diventare vero! E perché mai vorresti diventare vero quando puoi diventare famoso? Pinocchio doveva già essere a casa. Pinocchio! Non sarai più un semplice burattino! Te lo garantisco! Pinocchio! Sii bravo! Coraggioso! E disinteressato! Tu sarai sempre il mio vero bambino! Una bugia può cambiare una persona, Pinocchio! Che mi capita, Grillo Parlante? Si direbbe un incantesimo! Beh, vado a naso, ovviamente! No, per te! Misper concept